Il taglio alle stime della crescita globale del Fondo Monetario Internazionale per il 2019 affligge Wall Street e il resto dei listini, ancora in calo dopo le perdite registrate ieri. La borsa di Milano perde l'1%, trascinata al ribasso dal tonfo di TIM ai minimi storici e da quello delle banche. Sono tutte negative le altre piazze europee, con Londra tra le peggiori.